Si tengono a distanza anche le parole, in sospetto fra loro di poter dire cose inadatte al panico prescritto dall'istinto onde appare qualunque vita meglio che morte, salvo quel dolore che stronca la speranza quando il destino ti fa suo complice a desiderare la residua bellezza di un imprevisto gesto anomalo. Improprio. La peste passa sempre da sola fino alla prossima volta, salvando l'essenziale. Per noi l'amore e i poeti, studiosi di ritrovare le ragioni del canto.